Stai registrando comunque Hai smontato la sedia Saluto mio fratello Tutti quelli che hanno visto Miu Miu, coglione Mio fratello L'ho sfigato Alan Alan non l'ho sfigato Sento che guarda da un'altra parte Poi chi è che c'è Dax che è impegnato al gioco Non si capisce però La gay cube è spenta e lui gioca E c'è Nio Nio che non vuole far figure di merda Ciao ciao